l'ultima del convegno Magico, Over the Moon, Revoluzion Venere alle presi, all'attacco della piegata poi Palissy parcheggio Over the Moon, potrebbe parcheggiare anche il targato Venere, parta alla grande, running al mar i duecento iniziali in quattordici e nove e running gradatamente rifà la penalità e risale la comitiva punta in avanti il francesino Magico al comando, ventinove e sei, running al mar dopo cinquecento per il momento, padrono The Situation e così running a dettare i tempi, lunga fila indiana 43.9600 per lui chiaramente meno, dava venti metri ma ora amministra e birilli il francesino e il suo targato al mar si completa la piegata e anche il mezzo miglio iniziale un minuto abbondante risale intanto Palissy pedinato da Pireus e Silverstaff primo chilometro piuttosto effervescente 15.7 sul mio cavalli che affrontano la penultima curva non ci sono variazioni sostanziali running tiene in pugno la situazione amministra e detta i tempi mezzo miglio alla conclusione 15.8 impiegata si viaggia da 1.16 e mezzo Palissy copre Magico Silverstaff è un po' insofferente si affaccia e si riaccoda si riaccoda e si riaffaccia 14.6 di fronte e ora Silverstaff decisamente punta in avanti ma non progredisce ancora granché poiché Pireus l'anticipa scappa via il francesino 1.59.8 il miglio running in chiara fuga per la vittoria per la gioia del fotografo running al mar running al mar per la gioia del fotografo poi Magico poi Over the Moon come quando vuole running al mar Magico Over the Moon 1.14.4 da tarare dava 20 metri il francesino dopo la bella vittoria della targata Deni chiude questo convegno con questo running al mar 3.34 euro in chiusura notevole prestazione si è rivista ancora una volta e finalmente per la gioia del fotografo running al mar e da zio Salvio è tutto grazie per l'attenzione pomeriggio stellare corso è bellissimo ringraziamo gli ipodrimi partenopei e tutto lo staff che ci hanno fatto compagnia e ci hanno aiutato in questa domenica e fra 20 minuti signori tutti a soffrire buonasera a tutti buonasera a tutti grazie a tutti